Ogni tanto ti abbiamo preso in un'altra strada. Sì, sì, ho notato. Questa è la strada per andare in Croazia. Sì. Eravamo in Lombardia. Prima. Cioè, siamo già Black alla direzione... A Romagna siamo già. Bologna. Sì, siamo entrati in Lombardia. Wow, so yummy. Maria, you want to buy? Price is €7.99 per yan. Wow. And then potato chips. Salami. At saka giant lollipop. So, labas na tayo. So yan guys, papalapit na kami sa city ng Pistoia, and then ayan, kailangan namin magbayad ng toll gate. Torino for Pistoia. Yan. You have to pay by card. Credit card. È la stessa distanza. Ah sì? 35, anche di qua 35. Ah, però dicevo, ganun ba? €35 ang toll gate. Distance from Torino. Here in my son place, Pistoia. So now, on the way na kami dun sa hotel na tutuluyan namin dito sa Pistoia. Kasi every time na kami namamasyal sa lugar ng aking anak, nagpapareserve po kami ng rooms for staying. A couple of days lang naman lalaya sa Pilipina forever, guys, for the Halloween season.
Buonasera, benvenuti. Ciao, ciao. Nuova apertura. Sì, ti Grazie, parli, grazie, ciao, grazie. grazie, my Grazie, son. grazie. He was here. A dopo, Ci vediamo dopo. Che sorpresa. Ang lapit, ang lang, walking distance. You see my son, where is he? Where is he? So this is the place that we are going to stay for 2 nights. Che sorpresa. Che occhi ho. Eccolo, di qua, antica dimora. So mag-parking tayo dito, mag-scarika tayo ng mga gamit. We arrived safe. Hintay natin yung si Senyora Veronica, yung may-ari ng Già risposto. Andito na kami sa aming hotel. So, acqua. Buonasera. Buonasera signora. Per piacere. Sì, chiedo dove così non lo... Scusa. Allora tutto a posto, tutto bello. Sì, dai. Sempre bella, guardala lì. Sempre moderna. Guarda, Sempre moderna, sempre bella. cosa hai fatto io questa? Questo bello, Ganzo, con che? Con che? Com'è che lavoriamo sulla fabbrica con pieni di rame da buttare? Sì. Io ho qualche cosa per lei. Ah, un pensierino. Ah, grazie. Come? Per me? Se ti piace ti faccio l'altro. Perché ho fatto con tutte le mie mani. Ah, Lo sai che sono? il braccialetto? Non sono braccialetti. Sai le fazzoletti? Di tovaglia? Sempre la tovaglia? Per Per occasioni, per lega. colazione, Sì. per il tovagliolo. Ah, Sì, guarda, bello. tanto se incontriamo ancora per altri giorni, altre volte, ti posso fare ancora altro di quello. Grazie, bello, bello, bello. Che ti grazie. piace? Sì, certo, bello, bello. Questo lo metto per bellezza a casa, certo. Wow, te lo faccio altro. No, Poi, grazie. se, no, se ti no. piace un braccialetto te lo faccio anche uno. Bello il braccialetto, Sì, molto bello. Che è? Sai che sta baccando che sentire. Scusa, Io faccio. Allora, Ayun guys, yung may-ari ng hotel. Niriguluhan ko ng ginawa ko. So, ito yung aming titirhan ngayon sa ilang araw dito. Free accommodation. Charot, free daw. Free wifi. Sinalo Lucy Maria. Nice place here to stay. Diba? Ayan. Dito lang naman, simple. Yan, we are here. And televisione. Specchia. And the bathroom was here. So cute. Diba? Yan ah. Okay. Yan. Hi. I'll take a shower later. Yan guys. Ang linis. Okay.